Musica Forza, invece di cazzate Forza capitano Musica Musica Tira, tira! Siamo Andri! Vai ragazzi! Vai! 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 Giri! Giri! Siamo Andri! Occhio! Vai! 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 Sto facendo guarda! Sali! Sali Gabri! Siamo! Su! Su! Grande Andri! Sì! Bravo! Voi! Bravo! Voi! Tira! Voi! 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 Faccio un passo indietro! Stai da un minuto! Vai! Vai! Di qua! Vai! Buona amiche! Ci sono! Ci sono! Più deciso! Vai! Non così! Ehi! Mi trovo! Stanza! 3! 3! 3! Sulla palla! Sulla palla! Sulla palla! 3! Mino! Tommy! Lì! Vai via! Mino! Tommy! Lì! Eh! Ho io! I matti! David! Vai dentro! Vai! Vai! Mino! Dai! Sono io largo! Spostalo! Spostalo! Fantastico! Spostalo! Spostalo! Va bene! Va bene! Va bene! Va bene! Posizioni! Dai! Sto forte! Mi aprecesco! A te! A te! A te! A te! A te! Dove vai? Tommy! Seguilo! Via! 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 No! No! Mi so! Mi so! Va ci fai! Non andai in prima! Meglio! E te mi prendi quello in mezzo e io scavo! Ok? Vieni Capri! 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 Carabona! Non andate tutta dietro alla stessa parte! Prestare! Aiutare! Uno accetto perché ha scalato! Vai via! Vai! Vai! Dove hai portato prima! Siamo pronti dietro Chi entra? Chi sono scherzando? Bene Giusto, bravo Buono Buono 1.4, vada a tirare ragazzi Qui, al limite Alla rinvio EU dentro Portolo via, portolo via Portolo via Portolo via Portolo via Portolo via Portiere La barriera Buono Via, via, vai, vai, vai Gira là Travolate, posizioni ancora Via di qua, lontale Grazie, uno largo di qua Oh, grazie Buono, buono, buono Mi fatti vedere Vai Carabona 13 Uno Stiamo Stiamo Vai, vai va bene, va bene, va bene un passo, un passo ragazzi, dai un passo avanti via, via, via dai, no, non andate via capito? non andate via dai, no, dai, no, dai dai, no, dai, no, dai bravo Milko bravo, bravo la professione dai, dai, dai dai, dai dai, dai dai, dai dai, dai dai, dai mi chè, shh shh, davanti, davanti dai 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 Lascia, lascia. Lascia, lascia. Lascia, lascia. E' un genio, dai! Non gioca qui! Dai dai dai! Dall'ina medio! Eccolo! Davomiche, ma è meglio qui, ma meglio dai! No, dall'ina medio! Scalo io, scalo io, brigà! Nooo! Dai, Loria, dai! Un passo, un passo! Se salga ragazzi, seguiamo! Via! Ci siamo, ci siamo! Via! Va bella! Eh, c'entro, c'entro l'ampo! Fanno tre passi in avanti, seguiamo! Vai tranquilli, non c'è nessuno! Tu, tu, facciamo feste ragazzi! Dio, vicino! Bravo! Tu, dove sei di qua? Andri! Ragazzi, ci siamo scoperti! La! E' tu, brigà! Vai, vai! Dai, dai! Buono, buono! Probabile! No! Vai! ... Oh! Come va? Calmo, calmo! Saliamo! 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 Vai che te lo lascia! Noi, noi! Vai noi! Tira! Buono, briga va bello, va bello! No, Vicky, quella è roba tua, eh! Oh, tornare alla posizione! Ticco il 4, il 4! Posta, posta! Posta, posta! Dai noi davanti! Sì! Scusate! Ragazzi, andiamo! Posta! Ragazzi, dov'è? Il 4 è il sole! Poglio! Eccolo! Buone! Poglio! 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 Fammi salire! Fammi salire! I lanci lunghi! заг Individual! Inoltre inoltre! Andiamo su, forza! VOLF Marino! Negli la... dai! VOLF Marino! Tocca mdtzer! M士arles! Pan Aloiers! Giacomo, quando tu vai lì, ributtati nel mezzo, ributtati nel mezzo, è inutile che tu stia lì, no, ti ho detto da lì, vai subito nel mezzo, vedi, è tutta roba tua. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ragazzi, seguiamolo, eh? Non spingi per mettere salta, eh? Vai, vedi! Vabbè, buono! E anche il luardo. No, mi appunto, non fa poco. Acqua! No! Sono venciti più a te. No, io sono preso a te. Vichi, vichi! No, no, no. Vieni qua, vieni qua! Vieni qua! Io, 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 io! Stavo su,va! Ora! Tudi, torna! Buono, buono! Vai! Ma come ne menci, ne menci! Ah, lo bello lì è d'altro! Vai! Ma vabbè, fa il culo! Eh! Buona, buona, stacca! Buona, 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 buona! Buona, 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 buona! Buona, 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 bu ancora uno nel mezzo uno nel mezzo uno nel mezzo ragazzi il velo bravo bravo salite sali sali forza si vieni a bravo vicio occhio di uomo giusto giusto vai ue 1 1 vieni va bene buona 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 vai dai va bene qui nel mezzo ragazzi perché voi li fate te uno nel mezzo david c'è un buco ok vieni a fare fatti vedere dimmi che sono dietro scherba i fumi lì uno nel mezzo bravo buona buona le posizioni che ne è un bravo l'eserba i fumi occhio noi ora no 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 Vico, non ti fermare per ogni strato. Vabbè, vabbè, dai, vabbè, dai. Scusami, va benissimo. Nel mezzo. Vico, vici. Ritornare. Bravo, eh. Amici. Tira ora. Bravo, Michele. Bravo. Oh, vicio, c'è un troppo. L'ha fatto bene. Quella vola. Allora, non me la daranno mai. Dai, dai, dai. Bene, amica, va bene. Fugliare è sua, eh. Fugliare è sua, eh. Fugliare è la palla. Scusami, mamma mia. Ragazzi, non sono di più, eh. Uno e mezzo. Davide. Bravo. Noi. Noi. Bravo, Luca. Bravo. Bravo, Michele. Noi. No, bravo, Giola. Via, via. No. Bravo, si è male. Bravo, bravo. Così, dai, così. Dai, così. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Proviamoci. Vieni. Lascia la giù, lascia. Vieni. Vieni. Andiamo eh, andiamo, andiamo! No, no, andiamo! Sono qua a destra, Nobis! Sì! Oh! Sì, mi fatti come, mi fatti come! Chi sono? Ancora! Più veloce! Andiamo, balla, balla! Più veloce! Bravo Vinci, bravo! Due, due sulla palla, due sulla palla! Due, due, due! Nobis! Uno! Allarga! Rima allarga! Rima allarga! Tommy! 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 Guardami! A sinistra! A sinistra! Vai! A sinistra! Di là! Ancora! Lì! Attaccati! Portiere! Dai eh! Tu la ribattuta! Oh! Dai cazzo! Dai ora! Forza eh! Ora cattivi anche in mezzo del campo! Bravi! Oh! Andiamo eh! Vabbè! Vabbè! Va! Vai! Dibidi! No! Vai va bene! Va lì! Va lì! Corolla! Va bene! Va benissimo! Vediamola! E' U, sta attento al sette, c'è Tommy Davanti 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 Fa girare E' U, va, vai Bravo Buon amici Bravo Buon amici Bravo Lascia un'auto Amici Calmo Mico Mico E' questa è la fischi Buono, buono, Mino Mino, calmo Mino Calmo No, è lo stesso, dai, inizia a giocare Sì, Mico Oh, c'è Che corrigia, che corrigia, bravo, bravo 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 Di qua Vieni, vieni Guardiamo Vieni, vieni Come arriva? Sì Ecco Ehi Ehi Bravo Mino Uno Ora Ora Ora! Si, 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 si. Cazzo! No! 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 Buono, Nico! Buono! Dai, laterale! Bravo! Dentro! Dentro! Bravo! Bravo! Va bene! Buona! Bravo, Andre! Qui! Oh! Tanto! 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 Vabbè! Tanto! Si! Tanto! Bravo! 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 Si, si andava addosso! Dai! Dai, tommy! dai ragazzi dai dai chiamatevi lascia passare scambiare voi due o sta lui dietro Luca un po' più in là troppo vicino bravo tommy battila a te battila a te battila a te no perché dai ti si regala un uomo ragazzi dietro grande angoli a destra dietro di te bravo Nick bravo Nick bravo bravo via buono buono dai oh cattivi ora di uno quattro dietro scalare scalare dai nuca scala ehmica no cazzo è scivolato ehm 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 questa è quella eh bravo bravo ehm bravo buono eh La faccia è... Viva! La saltava senza guardare. La saltava senza guardare! Non c'era gli occhi anche dietro! Un pati grossi! Calma! E' bello che si fa la pezza! E' un gioco! Gocchi! Sì, tu siamo ucchi? Sì, siamo ucchi! Calma! Mettiamo la posizione! Abbiamo! Portiere! Andiamo! Su! Calma, calma! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Come si è detto! Bravo! Grande nico, bravo! Vieni, vieni! Vai sopra! Ora! Ora! Vai! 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 Toca! Diotto! Vieni, vieni, vieni! Vieni! Fasciuna dì! Fasciuna dì! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Come ho? Via! Bravo, bravo, bravo! Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, Foglio, Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. Foglio, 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 Foglio. 2, 2, 2, Rindo! Nicolas! 2! Nicolas e Milo! Guardami, prima Nicolas! Nico, posa a destra! Ancora, ancora, ancora! Troppo, posa a sinistra! Golo, Marco! Portiere! La otta passata! La otta! Dammi in profondità! Dai, dai, è solo! C'è inizio solo! Prestiamo, prestiamo ora! Aiuta la rete! Sopra ora! In su, in mezzo! Solo! Vada, in gente! Benissimo! Prova,原ato! Vado, passi! Vado, passi, vado, passi! Vado, passi! Vado, Nicolo! Senza pensare! Grande Nicolo! Vada, vado di un vincente! Quanto ha visto? Eh? Tu, tu, tu! No, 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 no. Diamo uno qua! Eccolo in mezzo, eccolo in mezzo. Eccolo in mezzo. Tre milioni. Mi serve, no, no. Eccolo! Dai! Eccolo lì! Dai Fabio, sui si parla, si. Bravo! Bravo! Dai! Dai, dai Marco! Bravo! Dai, dai Marco! Bravo! Prima! Grazie a tutti. Grazie a tutti. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Vieni. Vieni. Che tu esci per primo. Marco primo, secondo Livi, terzo Nicolás. Vieni. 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 Dai. Dai. Eccolo. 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 Sto. Eccolo. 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 Dai. Eccolo. Era male appreso. Guarda la mano. Guarda la camiglia. Guarda la camiglia. Guarda la camiglia. Stai. Dai. Dai. away. Va bene va bene. Donino. Ma che ha fatto Tonino? Troppo casato Buono Gabri Tieni a Condor, bravo Condor E' la maglia, è la maglia Condor No va bene, non hai capezzoli vedi Davanti, davanti per la posizione Davanti, tre, tre, tre Vieni Condor, fammi il secondo Vieni Condor Mortiare Buono pazza Finita Arriva, arriva, arriva Eccola Ciao Ciao Bravo Nico! Eccolo Marco! Vai, vai, vai! Bravo! Senti! Bravo! Buono! Buono! Ciao! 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 Stai registrando? Bravo! Ciao Capitano! Ciao Capitano! Ciao Capitano! Ciao Capitano! Ciao Capitano! Io Lpero! R flexibility! R